SIGLA! Vai! Fai sempre! Sulla sedassero Intanto che aspetti il giro Perché! Viva le tappé Con grosse peste Viva le tuffe Super ceste Quando le vedi Il panorama Senti e salve La caromana E non ti spanchiamo mai Io voglio lui che vada, voglio lui qua, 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 lui è il destro mio amico, se non lo so di R101, lei non lo so di R101, allora, noi solitamente durante il giorno appunto facciamo le tosse, non portiamo gas, non faremo tosse, ma portiamo tutti i gas. Quindi Fonte di Regno io vi presento, la sponsor crew, oggi sia! Ah quindi loro rappresentano gli sponsor in carovano, uno per uno? Uno per uno, ma io vi chiedo una cosa, pubblico, di Fonte di Regno guardate bene il carattolo, ciao, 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 ciao! Ciao Fonte di Regno, grazie! R101 The Music se tu guarda in un attimo